le Guainis si curano bene, forse è meglio fare curare le Guainis. No, beh, adesso siamo con i saldi, abbiamo fatto qualche cosetta. Cividale è una bella cittadina che si presta per il mercato, poi c'è sempre tanto turismo. E diciamo che Comunque il movimento c'è, quello è il importante. movimento c'è, poi le persone acquistano poco, è il dovuto necessario, quello è da dire. Vedono, comprano se c'è lo sconto innanzitutto, guardano la qualità, se da noi italiani comprano le cose belle, logico. Beh, ci mancherebbe. Ma le Guainis di dove sono? Queste le avevo prese dal signor Marco là che viene da Castel Franco Veneto. Ah, sono venete. Sono venete. Di là de Haga. La signora cosa dice? Cosa dico? Che oggi è una bella giornata, meno male. Le Guainis si possono curare bene con questo bel caldo. Male che vada per stasera si mangia. Esatto. Lato della situazione, come sta andando? No, male. Adesso sentiamo lei. Allora, siamo alla frutta o si va avanti ancora? No, intervistato. Vai da lui vuole essere intervistato. Senta, ma così al volo, secondo lei c'è una ripartenza oppure siamo veramente alla frutta? Qui è crisi nera. Ma nera, davvero sotto parola. Fino che non si sistema. E nessuno fa niente per cercare di aiutare. No? Esatto, fino che non si mette a posto il governo. Non ci sono soluzioni oppure. Sempre peggio, ti dico. Quando finimo tutti, perché non si può tanto parlare. Insomma, Qua diciamo si va sempre peggio, questo è il termine. voi siete quelli che lavorate e qualcuno incassa, come si dice. Sì, ma se abbiamo problemi noi al minuto, qua comincia a essere veramente seri problemi. Come sta andando? Beh, non tanto bene, c'è sempre problemi, vedi che ce ne sono pochi, soldi ci sono pochi, tasse ce ne sono tante che ne vuole. Sta di fatto che la gente per il momento gira, però. Sì, gira, ma purtroppo il mercato si vede che non ci sono più mercati di una volta, è sempre peggio, diciamo. Però l'importante è non mollare. Guai, mollare, boia chi molla. Cormons si è un po' lamentato, Cividale com'è? Quasi uguale. Quasi uguale, non cambia. Aspettavamo un po' di turisti oggi per il Mitterfest, ma non ci sono e quelli che ci sono hanno le tasche vuote. Il mercato è un po' calato di lavoro. Non so dirle quanto, ma un 25-30% rispetto agli altri anni è calato. Prospettive secondo lei? Prospettive secondo me molto buone perché io il prossimo anno chiudo l'attività e quindi vado a donne. Un suo giudizio su come sta andando il mercato? Malissimo. Quasi è meglio chiudere. Se chiudiamo È peggio. è meglio perché almeno lasciamo vivere i cinesi, gli indiani, i marocchini che non pagano niente. Allora dici che chi da barrette ne sono i appette? Per via? Che va tutto bene, no? Lui c'è il conto di Biel. C'è dei contai. E contai che gli affari non vanno bene. Però se continui a così, si può anche si sarà, perché? Però l'importante è le line de van, no? Beh, che è lo scopo principale. Sì, si prova finché si arriva, ma non credo che andrà avanti alla lunga ancora così. E nessuno fa niente Nessuno fa niente per aiutarti, anzi, bastoni fra le ruote. concorrenze sleali, gente straniera che lavora a fianco tuo col tuo stesso articolo, evasori totali, mai pagato l'INPS, mai pagato niente e quindi loro vendono e te stai a guardare ed è quello che mi sta portando a me alla fine.